SETTEMBRE Triste il ciardino. Fresca, scende ai fiori la pioggia. Silenziosa trema l'estate, declinando alla sua fine. Cucciano foglie d'oro giù dalla grande acacia. Ride attonita e smorta l'estate dentro il suo morente sogno. S'attarda fra le rose, pensando alla sua pace, lentamente succhiude i grandi occhi pesanti di stanchezza. Grazie. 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 Grazie.